C'è qualcuno lì dentro? Vuole tanto sapere il tuo nome Barbara Il mio nome è Barbara Hai visto che alla fine me lo sono ricordata Bravissima Vedo che ti piace molto disegnare Mi piacciono i colori La vita a colore è più bella, non ti sembra? Sono d'accordo La vita senza colori è triste Mi fa raffiare Perché? Perché la mia vita prima aveva tanti colori Ti piaceva prima? La vita intendo Lo sai che le farfalle vivono un giorno solo È il giorno più bello della loro vita? Ti piace? È bellissimo Grazie a tutti Grazie.